Benvenuti in questo viaggio tra i capolavori della Pinacoteca Ambrosiana, dove ogni opera racconta una storia di bellezza, mistero e tradizione. Scopriamo insieme i segreti nascosti dietro ai grandi maestri dell'arte, in un racconto che ti trasporterà direttamente nel cuore di Milano. Oggi esploreremo uno dei capolavori più straordinari non solo della collezione, ma di tutta la città di Milano, il cartone preparatorio della Scuola di Atene di Raffaello Sanzio. Quest'opera monumentale, eseguita a carboncino e bianca bianca, misura quasi 3 metri di altezza per oltre 8 metri di lunghezza. Si tratta del cartone rinascimentale più grande a noi pervenuto e fu realizzato come preparazione per l'omonimo affresco nella stanza della segnatura in Vaticano, commissionato da Papa Giulio II. Il cartone entrò a far parte della collezione di Federico Borromeo nel 1626, acquistato per la considerevole somma di 600 lire imperiali. Tuttavia, era già stato collocato all'Ambrosiana nel 1610, inizialmente come prestito dalla famiglia Borromeo Visconti. Il titolo Scuola di Atene è quello con cui quest'opera è comunemente conosciuta, ma in realtà il titolo più accurato sarebbe La filosofia. Questo si comprende meglio all'interno del contesto complesso e raffinato della stanza della segnatura, dove le 4 pareti sono dedicate ai grandi ambiti della conoscenza: filosofia, teologia, giurisprudenza e poesia. L'affresco della filosofia rappresenta la conoscenza delle cose umane, mentre la teologia è descritta come la rivelazione delle cose divine. Secondo una visione scolastica medievale, la filosofia era vista come la premessa necessaria per arrivare alla conoscenza delle verità rivelate dalla teologia. Al centro della scena possiamo riconoscere i 2 giganti della filosofia antica, Platone e Aristotele. Platone, raffigurato con le sembianze di Leonardo da Vinci, è rappresentato con il dito puntato verso l'alto, simbolo della sua ricerca delle verità trascendenti. Tiene in mano il suo celebre dialogo, il Timeo, un'opera che ebbe un'enorme influenza sul pensiero filosofico successivo. Accanto a lui, Aristotele, con il suo libro dell'Etica, ci ricorda la sua attenzione alla moralità e alla vita pratica. L'intera composizione è popolata da altri grandi pensatori del mondo antico. Tra di loro notiamo Euclide, chinato sul pavimento, intento a tracciare una figura geometrica con un compasso. Il volto di Euclide è in realtà un ritratto di Donato Bramante, una scelta che sottolinea il legame tra la filosofia classica e l'architettura rinascimentale. Questo dettaglio dimostra quanto Raffaello abbia voluto celebrare non solo il sapere filosofico, ma anche l'arte e la scienza del suo tempo. È interessante notare che nel cartone non compaiono alcuni degli elementi che vediamo nell'affresco vaticano. Manca, per esempio, la solenne architettura che incornicia la scena e non troviamo l'uomo meditativo che alcuni hanno identificato come Michelangelo, né l'autoritratto di Raffaello, che nell'affresco si raffigura insieme al pittore Sodoma. Questo cartone, pur essendo solo una preparazione per l'affresco, è un'opera di straordinaria bellezza e complessità. Ci offre uno sguardo unico sul processo creativo di Raffaello e sul modo in cui egli riusciva a conciliare filosofia, arte, scienza in una sintesi perfetta. Vi invito a venire alla Pinacoteca Ambrosiana per ammirare di persona questo capolavoro senza tempo, che continua a ispirare e a meravigliare chiunque lo contempli. Grazie per averci accompagnato in questa nuova scoperta artistica. Se questo episodio ti ha incuriosito, non perderti gli altri, dove esploreremo ancora più capolavori della Pinacoteca Ambrosiana. E ricorda, queste opere non vivono solo nei racconti. Ti invito a visitare la Pinacoteca e ad ammirarle dal vivo per un'esperienza indimenticabile.